Per il secondo anno il Ferrara Buskers ha organizzato questa formula itinerante come l'anno scorso in occasione di Mantova Capitale. Anche quest'anno ha deciso di toccare Mantova tra le tappe del Ferrara Busker Festival on Tour. Siamo molto lieti di questa iniziativa. Ci saranno 18 gruppi e una cinquantina di artisti provenienti da tutto il mondo in tutte le piazze del centro storico, e crediamo veramente sia una bella cosa la musica da strada, la musica suonata dal vivo con artisti provenienti da tutto il mondo, uno spettacolo a cielo aperto nella nostra bellissima città. Sono in Noffanisca! L'edizione di quest'anno è dedicata a New York, città importantissima perché è fulcro musicale e centro appunto di culture diverse, e quest'anno abbiamo diversi gruppi che vengono dall'America, alcuni di loro proprio da New York perché hanno abitato a New York, e questa sera è la sera inaugurale, quindi siamo tutti curiosi di vedere come sono di fatto sulla strada, e siamo sicuri che sarà una bellissima serata. Nell'arco di 30 anni le cose sono molto cambiate. I primi anni eravamo noi a cercarli, andavamo in giro per le strade, e questo nel tempo è cambiato, ora ci cercano loro, siamo incredibilmente diventati molto famosi, e dovuti forse a tantissimo sforzo e molta fortuna. E ora veramente abbiamo centinaia di richieste di gruppi che vogliono suonare al Busker. È cambiato non nella formula che è rimasta sempre la stessa, ma nella, come devo dire, nella dimensione. È diventato un festival molto grande, molto grande. L'idea di questo festival nasce da una strana commistione tra fantasia e incredulità, nel senso, per essere molto pratici, che nell'83 io sono a Parigi, come lo vedo adesso, sono a Parigi e vedo dal Beaubourg, al Centro Pompidou, 3 gruppi che stavano suonando. Parliamo dell'83. Faccio delle diapositive e me le porto nel cuore. Nell'87 nella mia Ferrara vedo 2 vigili che allontanano 2 ragazzi, 2 flautisti che stavano suonando Bach, e me le porto nel cuore anche quelle. Senza avere la presunzione di inventarmi delle cose, mi sono innamorato di un'idea di vedere nella mia città delle situazioni nuove. Il sindaco era appena tornato dagli Stati Uniti ed era passato per New York, per Washington Square Park, e aveva visto dei gruppi che stavano suonando e aveva visto anche il pubblico intorno. Torna e mi dice: cos'è quel progetto di Stefano? E mi dice: vai che soldi li troviamo. E da qui siamo arrivati fino a Mantova questa sera dopo 30 anni, con musicisti totalmente sconosciuti e che non vengono pagati. Noi diamo viaggio, vita, alloggio, in più puoi fare cappello, possono fare cappello. Ne è nata una magia. Good.